steampunk, invece crediamo nel potere della scienza e delle nuove tecnologie, per cui assolutamente sì. Perfetto. Ci sono domande da parte del pubblico? Qualche dubbio, qualche informazione che avete necessità di avere su quelle che sono le attività? Perfetto. La ringrazio, professore. Prego. È stato un piacere conoscerla. E, per continuare questa parte di simposium, chiederei ancora la presenza della nostra presidentessa in quanto esponente e conoscitrice di altre tecnologie che vorrei lasciarle modo di presentare per farci conoscere quelle che sono anche altri aspetti delle innovazioni che lei è autrice. Certo. Allora, vabbè, la mia qui scoperta principale e invenzione è la macchina del tè, però ne ho un'altra e quindi la macchina del tempo. Allora, questa è la versione portatile. Adesso se mi tieni un attimo. Allora, consiste, come sapete, Wells ha scritto un romanzo, The Time Machine, a cui io mi sono ispirata e si rifà però questo non alla descrizione della macchina del tempo nel romanzo di Wells, ma al film degli anni 50. Quindi avete questo bellissimo ombrellino in ottone, si apre e c'è la parabola che è la esatta riproduzione, come dicevo, del film. Nel film, come vedete, ci sono dei sedili in velluto rosso damascato e davanti viene azionata la macchina del tempo da una manovella dove all'interno c'è sopra un pomello di diamante, che è quello che io qui impiccolo. Come vedete ci sono delle lucine, io basta che aziono la macchina, la parabola comincia a girare e poi girando io muovo la manovella. Qui, come vedete, sono segnate la data dove andrò. Io adesso ho messo maggio 1895, per esattamente il 29 maggio 1895, e perché sicuramente tutti voi, ovviamente gli steampunk, sanno di che data si tratta. Ecco, adesso la blocco perché altrimenti non mi vedrete più in questo momento. È una macchina nel tempo, non nello spazio. Ecco, vorrei chiarire questa differenza. La macchina nel tempo e nello spazio non l'ho ancora fatta. Quindi io andrei indietro nel 1895, ma in questo punto. Esattamente. E questa è perché appunto è una macchina, sono i viaggi nel tempo e non nello spazio, che però ci stiamo attrezzando. Poi questo è facilmente trasportabile, viene chiuso, è elegante anche da andare a passeggio e questa è la mia macchina del tempo. Complimenti, Grazie. Una delle sicuramente invenzioni più importanti e innovative per questo secolo. Una domanda, se permette. La macchina ovviamente sarà già stata testata più volte. Sì, beh, io ho già viaggiato ovviamente. Ci sono stati dei problemi durante il viaggio? No, allora, se qualcuno soffre il mal di mare, mal d'auto, ecco, un po' i tornanti, un po' un leggero malessere, ma poi viaggiando ci si abitua, un po' come quando si va, insomma, nei vascelli, nei velieri che noi usiamo, Zeppelin, anche nei dirigibili c'è un leggero movimento sussultorio, un po' così, ma direi che non ha mai avuto problemi. Diciamo anche che io sono abituata a volare, ho le mie ali a vapore, che posso farle vedere, c'è tempo? Sì, abbiamo sicuramente molto tempo. Ok, allora, ovviamente viaggiatrice del tempo, ma anche viaggi. Vorrei chiedere magari alla mia gentile assistente Nadia. Un applauso alla valletta Nadia. Ah, fenomenali.
possiamo sicuramente notare non solo la tecnica, ma anche l'eleganza. Sì. Decisamente, allora, per quello che riguarda l'eleganza non c'è che dire, anche l'utilità, la praticità, ma soprattutto l'ingombro, possiamo dire che queste ali sono meravigliose. Sicuramente ogni donna che ha piacere nell'essere facilmente trasportabile e facilmente mobile potrà desiderare un oggetto del genere. Allora, come io metto sempre un tocco di femminilità nelle mie creazioni. Questo movimento l'ha creato il professor Alchemist, che purtroppo oggi non è potuto venire qui per problemi di salute, ma è a casa che ci sta vedendo. Quindi le ali, la struttura meccanica l'ha costruita lui, io ci ho messo il mio tocco. Queste ali sono in seta damascata, quindi vanno bene anche da sera. Ovviamente ci vuole anche la sua eleganza, come l'eleganza che contraddistingue tutte le nostre creazioni steampunk. Abbiamo un'eleganza innata, non siamo modesti, siamo così, siamo belli, eleganti. E questo dietro funziona con un motore a vapore, come vedete, e poi se gentilmente mi prendi la mappa, ovviamente non ho il navigatore, quella cosa volgarissima che tutti voi usate con il cellulare, quella così. No, io ho un'antica mappa e questa in particolar modo è del periodo vittoriano, è una mappa di tutto il mondo con i regni e le colonie della nostra regina Vittoria. Quindi io spesso vado in India a prendere il tè, ovviamente, e poi in Inghilterra. E poi noi abbiamo la nostra base come associazione Steampunk Nord-Est sul Canal Grande a Venezia, abbiamo un palazzo e nella laguna di Venezia, come vedete, potete vedere poi nel nostro marchio, potete andare nel nostro gruppo Facebook o sito Steampunk Nord-Est, c'è il Kraken della laguna di Venezia. Infatti il nostro simbolo è un tentacolo del Kraken, il mostro marino per antonomasia steampunk, che ovviamente viene dai romanzi di Jules Verne, che tiene tra i tentacoli una gondola, perché ovviamente nella laguna quello c'è. Anche perché noi, per fare i brevi spostamenti, anche io il presidente, per andare a trovare il vicepresidente, mi sposto in gondola, ovviamente. Certo, è un po' umido, però. Sì, è un po' umido, ma Venezia ha il suo fascino. Esatto. Comunque devo fare i complimenti alla città di Trieste, perché è veramente una città splendida, è molto steampunk, perché questi palazzi in questa splendida piazza fantastica, un mare stupendo che ci unisce ovviamente con la laguna e il mare che vicino a Venezia. E poi abbiamo scoperto, che non ce l'avevate detto voi triestini, questo modo di prendere il caffè. Cioè, per noi ieri abbiamo preso un caffè che si chiama Capo in B. Capo in B, una cosa buonissima, deliziosa, è tipo un codice segreto che hanno tra loro. Noi foresti, ovviamente un indigeno locale ci ha accompagnato, la nostra Lady Cristina ci ha fatto scoprire questo caffè meraviglioso, buonissimo. Sì, è uno dei segreti locali ed è uno dei vanti locali. Forse non dovevo dirlo? I locali conoscono il caffè in tanti altri modi, e forse una delle scoperte più interessanti e dei pregi più grandi di Trieste. Poi preso in questi antichi caffè del centro che sono proprio adatti a noi, perché noi se non è il caffè non è elegante, non ci sono i divanetti, non è tutto in legno, antico, non entriamo, perché sapete che noi prendiamo il tè nelle tazze di ceramica, figuriamoci se entriamo in un volgare caffè. No, qui avete proprio i caffè adatti a noi, infatti ben che volentieri. Poi in questo ambiente, questa fiera con inventori folli, pazzi, infatti noi siamo quelli seri, ma questi qui che vedete fuori sono proprio folli. Serissimi. Sono serissimi, no, sono proprio folli, sono anche vestiti in modo strano, alcuni vestiti in modo strano, e comunque ci sono delle macchine meravigliose, veramente molto interessante. Consiglio a tutti di venire anche il prossimo anno a questa fiera, perché è veramente bella, una città fantastica e degli inventori un po' strani.
Noi no, perché noi siamo così tutti i giorni, cioè, ma questi un po' strani, però ottimo. Ringraziamo il Presidente. Se Grazie. ci sono domande sulle ali, se qualcuno dei partecipanti vuol fare delle domande. Allora, sì, allora io ho una versione, diciamo, da giorno, da cacciatrice, perché io ho sempre ispirata a un romanzo di Wells, Il mondo perduto. Sono anche una cacciatrice di pterodattili. Nel mondo perduto, che poi si è ispirato anche l'autore, lo scrittore che ha scritto Jurassic Park, questa isola e questa terra dove ci sono ancora i dinosauri. Quindi ho delle ali che sono in tela grezza e sono anche un po' bucate, rovinate. Non le ho portate qui perché non erano abbastanza eleganti. E con quelle io caccio i pterodattili e sono da giorno, direi. Ecco, queste sono quelle più da sera, direi anche più adatta all'ambiente dove siamo oggi. Perfetto, ringraziamo il Presidente per la sua presentazione. Grazie mille. E per l'ultima presentazione della giornata abbiamo lasciato la cosa un po' più complessa. Mi sono permesso di tenere l'ultima ricerca, l'ultima scoperta proprio come parte finale. Vi chiederei solo una piccola accortezza. Ora, ciò di cui andremo a parlare richiede molta attenzione, molta concentrazione. Piccola premessa. Circa 2 anni fa siamo riusciti a mettere le mani su un codex di Leonardo da Vinci dimenticato, perduto. Oggi abbiamo portato, chiedo scusa. Abbiamo portato alcuni disegni di questo codex, il Codex delle Fate, che ha permesso la ricerca e soprattutto la cattura di una di queste creature che possiamo dire per certi versi sono mitologiche in quanto estremamente elusive. Ora, quello che vorrei presentare all'interno di questo contenitore è proprio una di queste fate catturate. Se non riuscite a intravederla è abbastanza normale, anche perché altrimenti tutti vedrebbero le fate. Chi riesce a vederla sono persone che hanno speciali doti, speciali caratteristiche, oppure hanno avuto già un incontro con le fate e hanno ricevuto un morso da queste creature che permette loro quindi di essere intraviste. Ora, se volete fare fotografie, per favore non con il flash, sono creature estremamente sensibili, potrebbe sbattere sopra il vetro e farsi del male. Come potete vedere, le loro caratteristiche sono estremamente effimere, sono delle creature che hanno delle linee eleganti, sono molto esili e sono molto facili da danneggiare. Noi la teniamo all'interno del contenitore per sua protezione. All'interno, diciamo, di questa zona, questa è una fata che è stata trovata verso le Osmize, in quanto sapevamo che i locali spesso raccontavano di vedere cose molto particolari. Molto probabilmente le persone che frequentano le Osmize locali hanno delle doti, delle caratteristiche o delle, diciamo così, delle esperienze al di fuori del comune che ha permesso loro di fare questi incontri. Seguendo queste loro indicazioni noi abbiamo cominciato la ricerca e siamo riusciti ad ottenere questo campione che ovviamente assicuro verrà rilasciato appena finito questo simposium, in quanto sì, noi siamo dei ricercatori ma non abbiamo nessun interesse di fare del male a nessuna creatura vivente che non sia invasiva, che non sia pericolosa per l'ambiente e per l'ecosistema circolare. Cosa posso dire? Oltre a queste creature noi adesso siamo alla ricerca anche di altre entità perché tramite questo Codex Fate di Da Vinci c'è una raccolta di diverse creature che vengono descritte nella narrazione mitologica mondiale, ma a quanto pare il buon Da Vinci è riuscito a trovarle e con le sue ricerche scientifiche ci ha permesso di trovare anche i canoni e i mezzi per poterle rintracciare. Quindi sicuramente nei prossimi anni porteremo altri esemplari. Esiste già all'interno della nostra società un gruppo
che si sta preparando per la difesa di queste creature e per la protezione di queste creature, in quanto sono rarissime. L'ecosistema a causa dell'uomo sta modificando, si sta mutando e lo stanno danneggiando, quindi oltre ad essere creature già rare di per sé, rischiamo di perdere un patrimonio di culture, di storie che altrimenti è insostituibile. E per questo vorrei chiedere la partecipazione della nostra vicepresidentessa, che ovviamente è al corrente di queste situazioni e ci può parlare di quelle che sono queste creature particolari. Assolutamente sì, buongiorno a tutti. Perché allora, devo dire che mia cugina è un elfo, quindi è Marwen dell'Eld e fa parte degli Elfi Silvani di Peronaz. E appunto insieme ad altri membri hanno costituito questo gruppo per la salvaguardia, a partire dagli elfi stessi, che infatti non vedete in giro proprio perché si tengono ben distanti dalle tecnologie da un lato, ma poi sono stati cacciati per anni, quindi sicuramente c'è questa situazione. Quindi per la salvaguardia di tutte le varie famiglie elfiche presenti tuttora nel mondo, ma anche rispetto ad altre entità, quali potrebbe essere anche ad esempio anche il mostro di Frankenstein, che tutti chiamano mostro, invece in realtà povero tesoro, lui è tanto buono, solo che è stato un po' incattivito proprio dagli umani. Quindi abbiamo avuto modo di incontrarlo noi a qualche simposio fa, ed è una creatura carinissima. Tra l'altro abbiamo conosciuto anche la moglie. Ci sono le foto sul gruppo Facebook e faceva degli ottimi pasticcini, hai ragione. Sì, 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 sì. Quindi ecco, insomma, ci sono molte creature di questo tipo, questa la fata in primis, perché nessuno chi più crede, usa la fantasia e crede alle fate, come sappiamo, ogni volta che, come si sa, qualcuno dice io non credo, muore un essere fatato. Quindi noi invece crediamo tutti, quindi lei gode di ottima salute in questo momento. Infatti, anche perché volevo dire alla mia cara collega vicepresidente, perché noi siamo steampunk ma crediamo nella scienza e la scienza chiede di, come dice il CICAP, fammi vedere le prove, ma noi qui le prove ve le abbiamo portate, perché noi siamo steampunk, crediamo nella scienza, crediamo nelle fate perché ve le abbiamo portate, abbiamo le prove, e questo vorrei che fosse chiaro come concetto. Assolutamente, io vi ringrazio e ripasso la parola. Sì, allora, se ci sono altre domande, se ci sono delle ultime presentazioni dell'ultimo minuto, anche di storie personali, anche di eventi, il palco è ancora a disposizione. Quindi se avete piacere di parlare di qualche cosa dei vari convenuti, altrimenti potremmo definire... Altrimenti, sì, allora, io vorrei invitare tutti gli scienziati pazzi, gli inventori folli che hanno partecipato, ed in più anche le nostre lady che sono venute a trovarci. Quindi tutte e tre le ragazze, le lady, vorrei invitare qui sul palco, e anche invitare i nostri gentili che hanno visionato e hanno partecipato a questo simposium, che potete partecipare anche voi se avete fatto una scoperta scientifica nel campo della botanica, nel campo dei mostri, degli esseri fantastici, potete presentarlo al prossimo simposium. Trovate tutte le informazioni sulla pagina Facebook o il sito di Steampunk Nord-Est. È un gruppo aperto a tutti, quindi potete fare domande, e quindi vi invitiamo. Ringraziamo questa fantastica fiera. Ringraziamo il Maker Fair, ringraziamo tutti quanti i partecipanti, Certo. Gli organizzatori e soprattutto il pubblico che è venuto a partecipare e a giocare con noi. Ecco, se magari chiediamo a un fotografo se ci fa una foto ricordo, così poi ce la portiamo a casa. E grazie a tutti. Magari c'è il microfono, ci mettiamo... Sei qua. Sei qua.
Noi vogliamo le fate. Sì, sì. Sì, attenzione alla boccia sotto che se non scappa, ecco fatto. Delle ali perché il dottore la vede. Il dottore la vede. Over hearts, I have painfully turned every stone, just to find I had found what I've searched to discover. I've gone too far for me now to find the love that I thought can never be mine. And though you don't believe that they do come true. For did my dreams come true when I looked at you? And maybe too, if you will believe, you too might be overjoyed, over love, over me. And though the odds are improbable, what do they know? For in romance, all true love needs a chance, and maybe with a chance you will find you like I'm overjoyed, over love, over you. Over you. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy born less in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. Singing in a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard. The shadows searching in the night. Street lights, people living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Working hard to get my fill. Everybody wants a thrill. Paying anything to load the dice. Just one more time. Some will win, some will lose. Some are born to sing the blues. Oh, the movie never ends. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard.
the night. Street lights, people living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Così possiamo anche dire, no? Che si stanno preparando questo Allora, collegamento con l'Antartide. durante il lockdown, come tutti, abbiamo fatto collegamenti, non so, io con Udine una volta, dopo con Trieste, fai un collegamento con Milano, quando va bene proprio con la Sardegna, ma con l'Antartide proprio ancora mi mancava. C'è un collegamento. Quindi mi raccomando, rimanete in stream, perché ci sarà un collegamento con l'Antartide. Ricordiamo, al momento in Antartide abbiamo una differenza con qua di circa 80 gradi, 85, cioè meno 70, noi siamo a... Parlo piano, aspetta. Un attimo. Thomas, ci senti? Mi senti? Thomas, Trieste chiama Thomas, Trieste chiama Thomas, mi senti? Ah sì, perfetto, c'è un po' di delay, perfetto. Allora, sì, devo farti un secondo. Ok, allora... Sì. Che emozione! Sì. Adesso dovremmo essere su external headphones. Output. Sì. E c'è microfono, mettiamo... Select speaker qua. Ok, fatto. Dovresti essere anche ascoltabile dal nostro pubblico. Scusa un attimo i disagi del test. Ma insomma, hai meno 70 in maglietta, cioè non ti vergogni un po'? Sì, ormai siamo degli eroi polari noi, che vuoi farci? Che bella maglietta che ti sei portato in Antartide. Un pezzo di noi in Antartide È vero? mi fa tanto sì, ma non so, piacere. quest'anno non mi hanno dato quella dell'edizione nuova, non ho capito perché, ma non me l'hanno data. Sei passato in tempo alla registrazione qui e l'hanno già venduta la tua? No, te la stiamo tenendo al caldo. Io ti passo già, No. Daniele, per... Sparala con un cannone. Bene, Thomas. Allora, aspettiamo ancora un momentino e poi cominciamo. Bene. Qui bene, fa super caldo. Sì. Io aspetto perché arriverà qualcun altro qui in base, quindi aspetto ancora un po', gli ho detto tra 10 minuti. Sì. Qui da noi oggi fa modestamente caldino, immagino anche da lì voi. Sei in maniche corte, fa caldino. E viene Thomas che chiudiamo un po' tutto. Ma scherzi, oggi è meno 35. C'è stato un caldo improvviso. Si so che sembra fa ridere. Mi raccomando, spalmarsi di crema solare. Come se mi equalizzassi dai 2000 in su a tagliare. Adesso è tornato il sole, sì, tocca farlo. Ah, ok. Un po' si attiva la vitamina D, un po' si spalma crema solare, un po' di buco dell'ozono e via. Fatto l'Antartide. Esatto. Beh, come vedi qui c'è un sacco di sole fuori, no? Vedo anche da voi c'è un sacco di sole fuori. Sì, c'è giusto quel 23 nodi di vento oggi. È una sensazione un po' particolare oggi. Bene, a un certo punto una cosa grossa che passa per la finestra è il telescopio. Bene, vi siete riposati questa domenica? Sì, domenica è sempre molto tranquilla alla fine, quindi io ne ho approfittato della altissima pressione che avevamo, più del solito, per fare un po' di palestra, perché sennò il giorno scorso era un po' impensabile. Però qualcuno si guarda un film, qualcuno si rilassa, qualcuno dorme, ne approfitta per dormire, per quanto si possa dormire. È sempre molto difficile riposarsi. Ti dico, però allora... dai, sì, è una domenica tranquilla. Non piove comunque. Allora, qui la gente comincia a aver fame, no? E si chiedeva, ma che ore sono lì? Perché da noi qua sono le 11:20. Allora, siamo UTC più 8 noi, sempre, tutto l'anno, non cambiamo mai l'ora, e quindi rispetto all'Italia adesso siamo 6 ore avanti, sono le 5:20 del pomeriggio.
Anche da noi è domenica 4 settembre 2022, te lo dico perché una volta ci hanno chiesto in che mese siamo, ma siamo anche noi nel mese di settembre. Quindi non è una puntata registrata. No, non è registrato. Potrei farti vedere il giornale di oggi, però l'edicola oggi era chiusa e non sono passato a prenderlo. Perché anche in Antartide le edicole chiudono. In sciopero. Dai, ti faccio fare un saluto da Carlo. I barbieri chiudono da febbraio a novembre. Ciao Thomas, ci fa tanto piacere averti qui con noi. Ciao. Volevo chiederti cosa Ciao, prendi Carlo. per pranzo. Stiamo ordinando i un piacere, pranzi. tutto mio. Stiamo ordinando i pranzi. Cosa prendi per pranzo? Poi te lo facciamo spedire col primo aereo che arriva quando? Il primo aereo arriva tra 2 mesi, circa 2 mesi, poco meno di 2 mesi, primo di novembre. Ce n'è ancora un po' da stare qui in isolamento. Ti avviso che la pasta ti arriverà un po' scotta, però diciamo noi te le teniamo al caldo il pranzo. Ci manca veramente averti qui. Va bene, però grazie. lo diciamo già da adesso come anticipazione. Se arriva scotta non è colpa mia. Quest'anno quello che facciamo sarà Thomas a dare il via al lancio dei razzi che facciamo oggi. Ci darà l'ok, no? Quindi in qualche modo partecipa anche lui ed è il maker che viene alla Maker Faire di quest'anno da più lontano, anzi non viene, che sta più lontano ma è comunque qui con noi. Cosa? Grazie Carlo. Sì, dai, poi facciamo il conto alla rovescia, facciamo veramente partire un razzo dopo. Bene, direi che come orari ci siamo quasi, quindi se vuoi cominciamo una bella chiacchierata. Sì, faccio una chiamata alle armi del resto della compagnia e poi possiamo cominciare, che dici? Va bene, allora ti diamo ancora un 5 minuti e poi cominciamo noi. Qualche minuto. Intanto io racconto, 5 minuti va benissimo, dai. Vi faccio una bella introduzione io. Vai. Come siamo con l'orario? Allora, intanto, attendendo l'inizio ufficiale della chiacchierata che faremo con l'Antartide, io direi alle persone presenti, anche quelli che ci stanno ascoltando fuori magari, di venire, venite. E se avete qualche curiosità, voi alzate la manina e noi veniamo da voi e così possiamo fare anche dopo le domande. Bene, allora intanto che aspettiamo che inizi, vi faccio una piccola introduzione per capire un po' il contesto di cos'è questo collegamento. Allora, noi faremo un collegamento con una base che si trova in Antartide, quindi al Polo Sud, una base italo-francese che si chiama Concordia e si trova nell'entroterra antartico, diciamo in cima a un ghiacciaio, in una posizione che si chiama Dome C. Loro si trovano molto in alto, sono a circa 3.000 metri di altitudine, quindi sono molto. E come sapete al Polo Sud le stagioni sono invertite rispetto alle nostre, quindi noi adesso stiamo andando verso l'autunno mentre loro stanno arrivando dall'inverno verso la primavera, quindi da loro era inverno fino a poco tempo fa. Inverno, data la posizione in cui si trova la base Concordia, è spesso sinonimo di notte, perché durante l'inverno il sole tramonta e poi per un lungo periodo di tempo, che vi racconteranno loro dopo, il sole non risorge, quindi è sempre buio per un po'. Okay? Diciamo che loro stanno emergendo in questo momento da un lungo periodo di notte, l'inverno antartico. La base Concordia è una base mista, è gestita sia dall'Italia che dalla Francia, è una base italo-francese, ma vi racconteranno tutti i dettagli loro, non voglio farvi assolutamente spoiler, giusto darvi il contesto. Quindi da loro era inverno e sta arrivando la primavera, da loro fa un sacco freddo ed è spesso buio, anzi, fino ad ora era completamente buio, ricominciano a vedere il sole da poco tempo. Thomas è un nostro collega, lavorava qui all'Osservatorio Astronomico di Trieste e adesso è, mi piace dire, in prestito, perché spero veramente che torni a lavorare qui con noi, è in prestito all'Istituto di Scienze Polari del CNR e
giù in Antartide si occupa della gestione di un telescopio che abbiamo in Antartide, che si chiama ITM, e Thomas ne deve avere buona cura durante il periodo invernale. Poi vi racconterà lui i dettagli. Diciamo che come infarinatura vi ho raccontato un po' tutto, siamo pronti a questa storia, quindi andiamo a vedere come stanno i nostri amici in Antartide. Ok, e vedete che buongiorno a tutti e benvenuti a Concordia in Antartide, benvenuti nella base Concordia. Vai Thomas, presentatevi un po' e raccontateci tutto. Grazie dell'introduzione, innanzitutto un saluto un ringraziamento a tutti gli organizzatori della Maker Faire di Trieste. È un evento a cui ci tengo veramente molto, in quanto è ormai da anni che partecipiamo a questa Maker Faire con Daniele e tutta la nostra associazione e con l'osservatorio. Quindi sono molto contento di partecipare anche quest'anno, anche se è un pelino da remoto. Siamo a più di 15.000 km da Trieste. E io questa maglietta dell'anno scorso non mi hanno dato quella di quest'anno, penso per motivi logistici, in quanto noi siamo isolati qui dal mese di febbraio, quindi era un po' difficile farci arrivare gadget e magliette varie, ma ecco, sono molto contento di partecipare anche quest'anno. E adesso vi faccio un giro di presentazioni con chi c'è con me in questo momento. Noi siamo in 13 in base, siamo 6 italiani, 6 francesi e un medico svedese dell'Agenzia Spaziale Europea. Io sono Thomas Gasparetto, sono, come diceva Daniele, in carica all'Istituto di Scienze Polari per il periodo in cui starò qui a Concordia, e mi occupo di tutte le attività di astrofisica, astronomia che vengono condotte in base quest'anno. Adesso vi presento appunto chi è qui con me. Ciao a tutti, ciao Daniele, sono Massimiliano Catricalà, sono del Consiglio Nazionale delle Ricerche, sono qui come elettronico della scienza e sono lo station leader della base. Sì, ciao a tutti, ciao Daniele, da un po' che non ci vediamo. Ciao Daniele. Allora, io sono Thomas Pagano, sono l'ICT della base e sono dell'Università di Catania. Buongiorno a tutti, ciao Daniele, un caro saluto, io sono Marco Smerilli e sono il cuoco della base. Come vedete sono sia dei profili scientifici che dei profili un po' più tecnici, perché questa base, insomma, essendo autonoma per 9 mesi all'anno e in più siamo per 12 mesi all'anno, in particolare per i 9 mesi in cui noi stiamo qui isolati solamente in 13, ha bisogno sia del personale scientifico che porta avanti tutta una serie di ricerche che del personale tecnico, ma dal punto al cuoco a Thomas che si occupa della parte informatica che ci permette appunto che controlla le telecomunicazioni e che ci permette di avere questa videochiamata. In particolare, insomma, essendo una fiera di maker, volevo solo aggiungere che abbiamo 1 megabit noi di connessione, giusto per dare qualche cifra divertente, ecco. Quindi siamo un po' indietro nel tempo, ecco, però diciamo che si riesce a fare lo stesso, anche con 1 megabit. E poi abbiamo un responsabile tecnico, abbiamo il meccanico, un idraulico, un elettricista, in questo momento non sono qui, abbiamo un medico dell'Agenzia Spaziale Europea che fa esperimenti su di noi, e più tutta una serie di personale scientifico, glaciologi, meteorologi e via dicendo. Ecco. Quindi questa è un po' quanti siamo qui adesso in base. Ci troviamo in una delle 2 torri adesso della base, che è la torre rumorosa, in cui siamo più vicini ai motori, abbiamo la video room, abbiamo questa living room, abbiamo la cucina, abbiamo il reparto più tecnico, e invece nella torre calma... Qualche foto da farci vedere? Sì, adesso Thomas vi condivide qualche foto, anzi guarda, facciamo così, vi condividiamo un bel video, così si capisce bene appunto di cosa stiamo parlando. È un video che vi preannuncio, è stato fatto durante la campagna estiva. Così noi mentre guardiamo quelle 2 torri bianche sono appunto la torre calma e la torre rumorosa. Mentre guardiamo il video pensiamo anche a qualche domanda. Sì, sì. E intanto pensiamo a qualche domanda da farvi. Sì, qualsiasi domanda, non esitate. Vedete, questo video è stato fatto durante la campagna estiva, c'è un sacco di mezzi fuori, dei trattori, slitte, motoslitte, gente che va in giro con le biciclette elettriche, che abbiamo ben usato durante questa campagna estiva, ma è durante l'estate. Il sole splende molto, splende per 24 ore al giorno, abbiamo il sole continuamente, mentre solamente durante la campagna invernale possiamo appunto entriamo nella notte polare antartica. Ecco. Come vedete abbiamo queste 2 torri,
Abbiamo tutta una serie di container, tutti all'esterno per il cibo, quelli che vedete nel lato destro, sono tutti per cibo e materiale tecnico, più una stazione, la nostra power station, che appunto ci dà la corrente elettrica per alimentare sia la base che tutti i laboratori, gli shelter che sono all'esterno della base, quindi noi lavoriamo tramite dei motori diesel e durante l'estate invece, quando spunta il sole, già da un po' di settimane riusciamo a produrre per ora pochi kilowatt di corrente, ma andrà sempre meglio appunto col passare dei mesi, perché abbiamo anche un bel gruppo di pannelli solari che però ovviamente possiamo usare solamente durante la campagna estiva. Quindi questo è un po' per farvi vedere dove ci troviamo. Intorno a noi non c'è niente. Adesso vi faccio vedere un po' per capire un attimo di geografia antartica, un corso base di geografia antartica, dove ci troviamo. Concordia, come diceva Daniele, è l'unica base cogestita da 2 nazioni, appunto Italia e Francia, e si trova nella parte bassa della mappa. Attorno a noi l'Antartide sembra piccolo, ma in realtà arriva a essere 1,5 volte, 2 volte l'Europa, quando il PAC si estende alla sua massima estensione durante il periodo invernale. Quella che vi cerchiamo appunto è la nostra base. Per darvi un'idea delle distanze, appunto, i nostri vicini, gli unici che potrebbero eventualmente, volendo, bussare alle nostre porte, sono la base russa di Vostok, che si trova a circa 600 km da noi. Quindi sono vicini, ma diciamo più o meno vicini, ecco. Loro sono leggermente più in alto rispetto a noi siamo a circa 3200 metri, loro sono qualche centinaia di metri in più. E poi vedete la base a South Pole, la base appunto al polo sudamericana. E, diciamo che noi, la base di Vostok e la base americana, siamo le uniche 3 basi presenti nel plateau antartico, all'interno del continente antartico, ad essere aperte anche durante l'inverno, durante la notte polare antartica. Per il resto ci sono molte basi che sono situate invece sulla costa. Come vedete, molte nazioni hanno una base, questo non sono neanche tutte, ce ne sono ancora molte di più sulla penisola antartica che si protende verso il Cile, e molte nazioni, diciamo, hanno una loro base, ecco. E in alcune, diciamo che noi adesso abbiamo ancora 2 mesi di inverno, e poi pian piano verso il periodo di ottobre si aprirà la seconda base italiana, che è la base di Mare Zucchelli, che si trova sulla costa, che è una base però solamente estiva, quindi viene aperta dal periodo di attorno a metà ottobre fino a fine circa metà febbraio, e viene usata appunto per poter far arrivare noi anche qui a Concordia. Diciamo che arrivare qui è un bel viaggio, è stato un bel viaggio molto molto lungo, diciamo che ci sono stati parecchi aerei coinvolti nel nostro trasporto fino a qui. Non so, questo è per un attimo darvi un'idea di dove ci troviamo. Come dicevo prima, sono le 5:30 del pomeriggio, siamo sempre domenica 4 settembre anche qui. In che mese siamo? Perché una volta ci chiesero in che mese siamo, noi siamo nel mese di settembre, dal 4 di settembre anche qui. Siamo solo qualche ora più avanti rispetto all'Italia. Non cambiamo l'ora, ecco, questa è un'altra cosa forse interessante. Abbiamo sempre 11 più 8. Poi, Visto Daniele, che siete così riposati, che è domenica anche da voi, cominciamo a farvi qualche domanda. Siete pronti alle domande? Qualcuno ha qualche curiosità, qualche domanda che vuole chiedervi? Quando vuoi. Alzate la mano se avete qualche domanda. Nessuna domanda? Abbiamo già le domande, Eccoci. Comincio io. Dicevi che quando fa caldo andate in giro con le biciclette elettriche. Avete problematiche particolari per l'autonomia? Sono batterie particolari? Sono schermate in modo particolare? O durano 10 metri e poi finisce la batteria? Ottima domanda. Allora, le biciclette elettriche le usiamo solamente durante il periodo estivo, quando le temperature sono un po' più alte, diciamo tra i meno 35, meno 40 e meno 20. Quest'anno abbiamo avuto un record di meno 12 gradi a marzo, che è stato il record di temperatura qui a Concordia. Però diciamo che le biciclette 2 mesi e poi non possiamo più usarle. Noi però ogni volta che la usiamo stacchiamo la batteria, ce la portiamo dentro magari lo shelter che è riscaldato e poi ogni volta la riportiamo fuori. Diciamo che la base non è molto estesa, al massimo si parla di un chilometro, ma un paio di chilometri, però un paio di chilometri non ci si fa neanche con le biciclette. Con la bicicletta andiamo attorno sui 600-700 metri, magari al massimo un po' più 1 chilometro, quindi ci vuole poco ad arrivare. Sono proprio delle fat bike elettriche con i chiodi sulle ruote, sono veramente delle grandi biciclette. Ecco, l'unica cosa, magari il monitor, se lascia la bicicletta poi la lasciamo fuori, il monitor un po' si congela. Diciamo che quando inizia a essere a meno 40-45 diventa un po' duro lo sterzo, anche quello sì. Però si riesce ad usare, ecco.
Qualche altra domanda? Abbiamo Carlo, arriva. Io più che una domanda ho un ringraziamento. Hai attaccato anche il logo del Fab Lab, ti ringraziamo tantissimo. Sono arrivati interi pezzi che avevamo preparato al laser da spedire poi giù in Antartide del telescopio, li avete montati? Raccontaci come va col telescopio, dai. Sono arrivati interi, precisi, proprio precisi, montati, fatti, precisi, tutto quanto. Sono arrivati e sono stati più che utili. Diciamo che quest'anno ci siamo un po' trasformati in dei maker antartici. Ecco, adesso arriva ancora qualcuno, è arrivato con noi Julien, non so se si vede. Allora, diciamo che durante l'anno ci siamo trasformati, durante l'estate, in dei maker, molto di più di quanto lo faccio solitamente. Abbiamo sostanzialmente rimontato completamente il telescopio e questo ci ha portato via 3 mesi di lavoro. È stata un'attività molto molto lunga. La complicazione grande è derivata dal fatto che sostanzialmente nessuno dei componenti che usiamo qui è testato per funzionare a queste temperature. Basta pensare a un cavo portato fuori a meno 35, meno 40 gradi, diventa ancora di più a meno 50, meno 60, diventa duro come un sasso. Per muoverlo anche di poco, senza romperlo, devono scaldarlo con delle pistole termiche. Quindi ogni tipo di lavoro che viene fatto qua, magari in un fab ci vogliono cosa? Magari qualche minuto, magari anche che voglio intestare un cavo Ethernet, cosa ci vuole? Daniele, basta una pistola, insomma, intestare un cavo ci vuole poco, però farlo fuori magari bisogna provare 3 volte perché ogni tanto magari un pezzo di plastica si spacca, e il cavo si rompe, è difficile farlo bene, le mani iniziano a diventare dei ghiaccioli, e quindi è tutto complicato appunto dal freddo, dall'aria secca. Non abbiamo una messa a terra perché abbiamo 3 km di ghiaccio sotto di noi per prima di arrivare al bedrock, perché l'Antartide c'ha una parte di terra, diciamo, è un continente vero e proprio, però siamo più in alto di 3 km perché abbiamo 3 km di ghiaccio, quindi è tutto molto più complesso. Ogni lavoro magari, ecco, questa è una mappa dell'Antartide, come sarebbe l'Antartide appunto senza ghiacciai. Vedete, ci sono proprio delle catene montuose, degli arcipelaghi, delle isole, e quindi è un'orografia molto complicata, però viene tutto, diciamo, un po' livellato dal ghiaccio, che dove siamo noi siamo a più di 3.000 metri di altezza, noi abbiamo circa 3.200 metri di ghiaccio sotto i nostri piedi. Abbiamo parecchia acqua potabile, per tirare fuori un argomento di attualità, non ci manca l'acqua potabile, quello sì, dobbiamo solo con una ruspa la prendiamo, la fondiamo e abbiamo l'acqua, quindi questo è un po' il metodo facile con cui fare l'acqua, ecco. Quando la ruspa funziona, ovviamente. C'è qualche altra domanda che volete fare a Thomas, già che ce lo abbiamo qui con noi? Arriva un'altra domanda. Arriviamo. Eccoci qua. Saluto anche Massimo, il mio fotografo preferito. Ciao, io sono Ciao, Massimo. Ornella. Io ero curiosa sugli abiti, no? In base alle varie temperature, vi attrezzate per uscire? Quanto tempo potete stare fuori? Avete un abito per ogni temperatura? Come funziona? L'abito da sera anche, per l'inverno. Guarda, ti faccio rispondere da Massimo. Sì, allora, uscire fuori chiaramente ha le sue problematiche. Noi ti facciamo vedere adesso il pannello di controllo, Thomas, che abbiamo e che noi guardiamo ogni mattina prima di uscire, perché ovviamente la temperatura fuori fa sì che tu debba essere più o meno coperto rispetto a quelle che sono. Noi abbiamo temperature che variano dai meno 30 come sono in questo momento, però arriviamo anche a meno 78, meno 80, e quindi bisogna gestire un po' il vestiario quando si esce nella giusta maniera. In questo momento noi abbiamo meno 32, ma abbiamo, come vedi da questo pannello, meno 23, abbiamo 23 nodi di vento, quindi è abbastanza complicato uscire. Infatti oggi siamo rimasti un po' tutti in base, perché questo vento alza la neve, il ghiaccio che c'è, la polvere di ghiaccio che abbiamo sul plateau, e chiaramente fa white out, e quindi è un po' impossibile vedere anche dove si va. Quindi noi abbiamo delle tute che ci mettiamo, ma ovviamente poi è soggettiva questa cosa, perché per esempio io non soffro molto il freddo e sono rimasto con una tuta leggera, ma magari c'è chi si mette 2 o 3 paia di guanti, 2 o 3 balaclava, che sono i passamontagna, 2 o 3 cappelli, perché non hanno neanche i capelli, quindi bisogna coprirsi bene, perché il freddo oltretutto è un po' carogna, tra virgolette, quindi basta che ti entri un pochino di vento nella maschera e ustiona, e questa ustione tu te la riporti in base, ti segna, e
poi devi stare un po' 2 o 3 giorni con le creme a cercare di far passare questa cosa qui. Un altro problema ovviamente sono le estremità, perché chiaramente la punta del naso, le orecchie, le mani, i piedi, le dita sono molto a rischio, quindi se tu vai fuori, come diceva Thomas, anche solo per intestare un connettore e ti togli il guanto, chiaramente duri pochi minuti, dopo 2 o 3 minuti devi rientrare dentro lo shelter che è riscaldato, riscaldare le tue mani e poi magari uscire e riprovare. Questo significa che se tu devi testare un connettore è capace che tu ci metti anche tutta la mattina per riuscire a fare un'operazione che in Italia sarebbe semplice. Bene, c'è qualche domanda? Se no io ne ho una, però è un po' siccome conosco delle cose, perché io vorrei chiedervi, visto che lì non lo sapete, ma sta seduto tranquillo, ma c'è un cuoco spettacolare. Cioè Marco è bravissimo, sta lì tranquillo, ma dovete vedere che cose fa da mangiare quell'uomo, è incredibile. Volevo chiedergli, che cosa state mangiando in questo periodo dove diciamo che non ci sono supermercati per comprare? Sicuramente non gli serve l'abbattitore, penso che... Marco, cosa gli fai da mangiare in questo periodo? Ciao Dani, ma grazie per il cuoco incredibile. No, adesso è vero, il cibo un po' inizia a scarseggiare. Diciamo che il fresco l'abbiamo finito verso aprile. Per Pasqua abbiamo finito di mangiare anche prima, insalate e pomodori anche prima, era fine marzo già. E quindi siamo passati subito alle verdure congelate. E poi per quando però diciamo che fino a midwinter, che quindi stiamo parlando di fine giugno, così primi luglio, c'è una bella varietà e si riesce comunque, ci si diverte ancora un po'. Adesso ovviamente che è un po' che, anzi siamo addirittura d'arrivo e siamo verso la fine, quindi il cibo è quello, ovviamente non manca, però dovete sapere che appunto abbiamo molta meno scelta rispetto all'estate, perché il cibo qui anche per come arriva è un po' particolare, arriva via Traversa, che sono dei trattori che partono dalla costa e arrivano fino in Concordia, e questa per via terra diciamo, impiegano anche un bel po' di tempo, e poi c'è anche una via aerea dove arriva anche un po' di fresco. Ecco, adesso Thomas vi dovrebbe far vedere delle immagini, questi sono i trattori che caricano appunto cibo, viveri e materiale tecnico per appunto elettricisti, idraulici, meccanici e scientifici. E in questi container, quella specie di trenino che vedete lì davanti, c'è anche del cibo, ma ovviamente arriva congelato perché impiegano un paio di settimane ad arrivare qui in Concordia, vanno molto piano, tipo a 10 km all'ora. E poi c'è anche via aerea, come potete vedere, che sono questi Basler che utilizziamo anche noi per spostarci, per arrivare qui in Concordia e per andare poi per uscire da Concordia. E verso fine gennaio arriva un aereo così pieno di viveri freschi, che quindi appunto di insalate, pomodori, frutta, verdura, dove poi dopo noi disponiamo all'esterno della base con dei container o all'interno della base anche tramite dei mezzi, tramite dei magazzini di refrigerati e non, dove mettiamo il secco, il congelato e il fresco. Quindi diciamo che fino a giugno-luglio ci si diverte. Adesso faccio un po' più fatica, onesto, e poi ovviamente Daniele anche le critiche aumentano un po' perché ma allora, ma questo, ma quello, ma fammi così, ma fammi di là, e io cerco di accontentare un po' tutti, Poi dopo c'è lì Thomas, lo vedi, no? Lo conosci Thomas di Catania, che allora Fogavì siciliano, te lo immagini quello che è. Però no, ci divertiamo, dai. Penso che sono tutti contenti e alla fine adesso è un po' più ripetitivo il cibo, è meno, ci si diverte un po' meno, però penso che riusciamo ad arrivare all'aereo che arriverà fra un po', ecco, fra 60 giorni, che per voi magari un po', per noi, per me è nulla. Cioè per me è domani, in poche parole. Quindi sono contento che arriva questo aereo per un po' di fresco e anche per vedere anche altra gente, perché sono un po' stanco di vedere ste facce che è 8 mesi che ci sto tutti i giorni a vederle. Grande. Abbiamo un'altra domanda. Sì, ancora una cosa, visto le temperature che avete, che sono penso simili a quelle che sono su Marte, più presumo, no? E la quantità di tempo che state distanti dalla socialità,
a parte dal punto di vista teorico, ma voi state anche un po' sperimentando cosa vuol dire abitare su un altro pianeta ipotetico, no? Quindi può essere utile anche per questo dal punto di vista umano, cioè quando tornate potete dirci com'è abitare su Marte per un tot. Hai perfettamente ragione. Essere qui isolati proprio ci fa stare come essere proprio su un altro pianeta. C'è un acronimo molto interessante, molto bello, che fa un po' ridere anche, che si chiama ICE, ICE, e non per il fatto che c'è tanto ghiaccio, ma per il fatto che è un luogo isolato, confinato ed estremo. Quindi noi siamo completamente isolati dal resto del mondo per 9 mesi, è talmente freddo che non ci sono, quella traversa che arriva dalla costa non può arrivare qui, i trattori non funzionano a quelle temperature, si congelerebbe tutto, il gasolio diventa una sorta di pastone liquido, non ce la fa a resistere a un gasolio così. Quindi anche i cingolati, tutti i materiali plastici non funzionano a queste temperature, gli stessi aerei non possono atterrare, e i primi aerei arrivano quando fa abbastanza caldo. Diciamo che l'ultimo aereo, quando è partito l'ultimo aereo, lo stesso pilota aveva paura di non riuscire a ripartire facilmente perché era magari meno 45. Non ha spento l'aereo, diciamo. Fanno anche il rifornimento al volo con l'aereo acceso e ci caricano il gasolio da sopra, quindi diciamo, è tutta una serie di complicazioni. Noi diciamo che impariamo a vivere in 13 persone isolate, quindi ognuno ha il suo incarico, ognuno ha il suo lavoro, però chiaramente la componente umana è quella più complessa, perché sempre interagire con le persone è la parte più complicata alla fine. Ed è per questo che abbiamo anche, ad esempio, qui in base, già ormai da decine d'anni, da più di 10 anni, c'è il medico dell'ESA che viene ogni anno e fa l'inverno appunto insieme a noi, fa parte della crew, perché su di noi conduce degli esperimenti per capire un po' come funzioniamo noi, come funziona una convivenza di questo tipo forzata e confinata per così tanto tempo. Quindi facciamo degli esperimenti sul sonno, sullo stesso cibo, sul nostro sistema immunitario, come per dire altro. Ce ne sono vari, comunque quello che va per la maggiore quest'anno a quanto pare è il sonno, quindi diciamo sono esperimenti a volte un po' invasivi, però un po' ci siamo anche abituati in qualche modo, quindi riusciamo a dormire cablati come Matrix per capire un po' come funziona il ciclo giorno e notte, visto che passiamo dall'avere 24 ore di sole ad avere 24 ore di buio nel giro di 6 mesi, e questo un po' altera i cicli giorno e notte, ecco, dei ritmi biologici interni. Sì, ti faccio aggiungere una cosa da Max? Sì, volevo semplicemente dire, tanto per far capire esattamente qual è la nostra situazione, che ovviamente la base è una base grande, ma è chiaro che gli ambienti che noi viviamo sono più o meno gli stessi, quindi il nostro ufficio, la nostra camera e questa living room dove stiamo un po' tutti insieme. Questo per 9 mesi deve essere sempre un po' la stessa cosa, però l'isolamento comporta anche che noi siamo un po' dissociati da quello che è la vita civile, perché il nostro telefonino qui non squilla, noi non abbiamo la televisione, non maneggiamo soldi da un anno, non guidiamo da un anno, abbiamo un po' siamo ritornati, abbiamo fatto il reset, come si suol dire, sotto certi punti di vista, da quello che è la quotidianità della vita. Questa cosa qui chiaramente interessa molto, ed è una cosa che potrebbe essere paragonata anche ad una vita su un altro pianeta. Sì, infatti noi facciamo anche un po' attenzione a quando rientriamo, perché chiaramente ci rimmergiamo di nuovo nella vita sociale. Io ricordo che mia moglie mi portò il giorno dopo ad un centro commerciale, io dopo 10 minuti sono dovuto uscire, perché dopo un anno di silenzio e tranquillità andare in un centro commerciale non è esattamente banale. Bene, c'è Massimiliano come Marco e altri due sono al secondo inverno che fanno qui. C'è qualche altra curiosità che vogliamo chiedergli? Sì, dove volete andare in vacanza subito dopo? In Africa, tipo? Ok. Guarda che paradossalmente io voglio andare in montagna, perché anche se tutti dicono ma tu sei scemo, però qui siamo molto in alto, perché in realtà è vero, come essere in montagna, anzi il fatto che siamo ai poli, l'aria più rarefatta in alcune situazioni, quando la pressione è molto bassa, è come essere quasi a 4.000 metri di altezza. Adesso abbiamo circa il 35% di ossigeno in meno rispetto all'Italia, e questa è una condizione che c'è tutto l'anno, quindi abbiamo sempre il fiatone e è sempre così. Però a me la montagna piace, quindi non vedo l'ora di andare in montagna, anche se di neve l'ho vista parecchia, il ghiaccio non manca, però la montagna c'ha il suo fascino, perché qua è monotono, quindi è un deserto di ghiaccio, non ci sono montagne, non c'è niente, è un po' difficile orientarsi, diciamo che abbiamo solo i nostri laboratori che ci danno un po' di indicazioni,
però forse la montagna. Però Marco ha detto che in realtà lui vuole andare direttamente, credo, ai Caraibi, proprio passare un attimo in Italia e poi Caraibi diretto. Vai che vi arriva un'altra domanda. Abbiamo una domanda. C'è una domanda. Ciao Thomas. Più vicino. Ciao, Ciao. Thomas. Senti, mi fa piacere rivederti, vedo che stai bene. Niente, volevo sapere se leggi, Sì. avete tempo anche di leggere, che cosa hai trovato di interessante fra le ultime letture da consigliare. Questo è importante in realtà, sì, perché lavorare non può, cioè, alla fine essendo molto, è facile stancarsi, è facile soprattutto andando fuori, è facile stancarsi molto, quindi lavorare 10 ore al giorno è quasi impensabile, secondo me. Quindi abbiamo del tempo libero, quindi facciamo magari un po' di palestra, anche se di nuovo è molto difficile perché l'aria ce n'è poca, quindi mettersi a correre per 20 km forse non è così semplice, però ci guardiamo dei film, abbiamo una libreria, qui dietro abbiamo un sacco di libri, oppure ci guardiamo appunto un film insieme, ascoltiamo musica, giochiamo a carte. Siamo un po' fermi a qualche anno fa con i videogiochi, abbiamo una Wii con Wii Sport e Golf, che non va più tanto di moda, però ancora ci facciamo grandi partite. Super Mario Kart, sempre sulla Wii, che qui va ancora di moda. Al massimo abbiamo la PlayStation 3, quella è il massimo che siamo arrivati qui, però sì, è molto importante anche avere un po' di tempo libero. Ecco. Sì, un po' socializzate, mi fa piacere. Ecco, buona permanenza allora, buona ricerca, buon tutto e ci vedremo quando rientri. Bacio! Grazie. Abbiamo visto che anche chi ci tiene a Thomas vuole salutarlo. Io ti ho portato una bottiglia d'acqua, una per Daniele qui e una per te, ma se per sbaglio ti scivola o la spandi fuori, cosa succede? Cosa succede se ti casca fuori quest'acqua fuori? E soprattutto a quest'ora, ma vedi qualcosa fuori? Perché non vedo sole che spunta dalle finestre. Allora, grazie dell'acqua, ecco, è arrivata. La nostra acqua è molto pura perché abbiamo praticamente le riserve d'acqua del Pinetra sotto i nostri piedi, quindi stiamo a posto da quel punto di vista, Carlo, grazie. Credo che ci voglia veramente poco per far congelare l'acqua fuori. Penso che quando arriviamo a meno 70, meno 80, nel giro di una decina di minuti è già ghiaccioletto, quindi... sono stati fatti degli esperimenti gli anni scorsi in cui si versa magari qualcosa di caldo su un piatto e lo si fa raffreddare nel giro di un minuto o due e rimane questa pasta congelata a mezz'aria. Sono state delle foto che sono girate un po' di anni fa. Comunque sì, adesso non c'è ancora molta luce, diciamo che sono le 6 del pomeriggio. C'è un po', essendoci molta neve, non si vede, è tutto bianco fuori, non si distingue il cielo da per terra, l'orizzonte non esiste praticamente, quindi è un po' fatica a capire cosa c'è fuori. Si vedrebbe se no un piccolo tramonto, diciamo che il sole i tramonti sono molto molto lunghi in questo periodo, stiamo finendo la notte polare antartica, però c'è ancora notte, ecco, diciamo che a mezzanotte è ancora buio totale, abbiamo ancora buio totale. Infatti quelle finestre che vedi lì dietro non sono oscurate, ecco, solamente che fuori è proprio buio adesso. E come vedevamo prima, avete visto prima, ci sono quanti? 23 nodi, che capita veramente poche volte all'anno, anche meno 30, meno 32 così, non era mai capitato, stessa solo una volta credo, quindi non possiamo fare veramente vedere il vero freddo, il vero freddo, però fidatevi che l'altro giorno erano meno 79, quindi c'è stato un piccolo Allora, abbiamo ancora una domanda e dopo ti toccherà lavorare un attimo perché tu sei scappato, ma noi qui alla Maker Faire ci siamo, quindi devi fare il tuo lavoro alla Maker Faire. E questa era appunto la domanda. Volevo chiederti, ma tu sì. l'anno scorso hai avuto un grande successo. Io ho delle foto con una folla adorante intorno a te che ti diceva lancia, faceva i 3, 2, 1 conto e tu lanciavi questi razzi. Allora quest'anno sono tutti che chiedono ma dov'è Thomas che lancia i razzi? E mi ha detto guarda, almeno uno dobbiamo riuscire a chiedere se può lanciarlo per noi. E non riusciamo a recuperarti lì perché il prossimo volo è fra 2 mesi, se almeno il via al lancio ce lo dai tu. Noi stiamo preparando tutto e adesso con Daniele vi coordinate per il lancio del razzo della Maker Faire 2022 dall'Antartide. Quindi, ultima domanda che c'era. Guarda, sono prontissimo. Vai, facciamo l'ultima domanda. Facciamo l'ultima domanda. Allora, io volevo sapere, prima avete fatto una battuta dicendo che per noi 2 mesi in attesa del prossimo aereo è come domani. Era una battuta o una percezione differente del tempo?
Bella domanda, ciao. No, non era una battuta, è una percezione diversa del tempo, secondo me, perché comunque cambia, è diversa la cosa rispetto a lì. Noi abbiamo molti meno stimoli, vediamo molte meno cose e il cervello, secondo me, va molto più a rilento, specialmente dopo 3 mesi di buio, dopo 9 mesi di 6-7 mesi di isolamento, perché ne mancano ancora 2. Quindi è un fatto reale, cioè secondo me il 1° novembre è dietro l'angolo, sicuramente è molto più breve per me che per te. Grazie. Chi è più forte a calcetto? Grande. Max è fortissimo. Max ha vinto il torneo estivo di calcio balilla. Poi di là abbiamo anche un biliardo. E non l'hai vinto però. Per poco però. Allora, Marco ha vinto tutto. No, il nostro medico dell'ESA ha vinto il treno di boccette. allora Grandi Thomas, partite, infinite partite comunque. allora, se ti ricordi ancora la procedura, non riusciamo a inquadrarti la piattaforma di lancio, ma se ti ricordi ancora la procedura, dacci tu le operazioni da fare e noi lo facciamo. Partendo dalla bottiglietta in mano. Vediamo come si ricorda. Vediamo se se lo ricorda. Allora, bisogna innanzitutto c'è già la flangia attaccata sulla bottiglia, si può mettere la bottiglia sui pistoni, sì? Bravissimo, sì. Ecco, perfetto. Quindi la prima cosa da fare è armare il razzo, quindi armare il razzo. Bene, c'è Michele che sta armando il razzo. Poi la prima cosa da fare... Ok. Poi caricare acqua, ma non troppa, se no la gente, uno si lava e poi non va molto in alto, a un terzo. Ok. 4-5 centimetri. Allora, siccome sta provando a fare una foto da sotto, non gli facciamo la doccia, quindi saltiamo l'acqua e dopo l'acqua che cosa c'è? Dopo l'acqua bisogna caricare aria in pressione. A quanto siamo, Daniele? Quante atmosfere? 2,15. Si ricorda tutto, è bravissimo. Dai, un po' di più. Bene, l'aria ce l'abbiamo, poi? L'acqua l'abbiamo messa, l'aria ce l'abbiamo e basta, bisogna far partire il conto alla rovescia. Faccelo. Vediamo se mi ricordo ancora come si conta. Fallo tu. Lo fate tutti Lo voi faccio da io? lì, lo fate tutti voi da lì. Dai, dai. lo facciamo noi insieme. E già sarà il vostro saluto, va bene? Noi vi già presalutiamo. Voi lanciate il razzo e cadrà tutto il link satellitare e non vi vedremo più, perché il razzo ovviamente colpirà il satellite che vi collega. Oh no, di nuovo. Ok, da 5. Da 5? Dai, lo facciamo io Max così. Vai allora. Via. 5, 4, 3, 2, 1, lancio! Vai! Il lancio è riuscito. E non ha colpito il satellite. Vi vediamo ancora. Allora, con questo possiamo ancora lancio, comunicare col mondo. Con questo lancio un grande applauso a Thomas e a tutti loro che lavorano anche per noi così lontano da casa. Quindi ringraziamo Thomas, Massimo, l'altro Thomas, il nostro Marco e ringraziamo anche l'Enea e il PNRA come progetto che ci ha permesso di fare questo collegamento, l'Istituto Polare di Scienze Francesi e diciamo questi ragazzi che ci hanno dedicato parte della loro domenica pomeriggio per fare una chiacchierata con noi e portarci un po' di Antartide qui a Trieste. Quindi di nuovo grazie mille. Grazie. Speriamo di vedervi Grazie presto. a voi, è stato un bellissimo. Ci vediamo presto, non so se qui o direttamente in Europa, in Italia, ma ci vediamo presto. Un abbraccio a tutti e ci vediamo presto a Trieste. Ciao Thomas. Un saluto tanto anche a Carlo. Un applauso. Ciao a tutti, grazie. Io ringrazio anche dall'Antartide. Daniele, Thomas e Eric che fanno parte di Science Industries e sono Salutami oltre anche a essere Eric. ricercatori e scienziati, sono appassionati di quello che fanno e volontariamente fanno queste attività di divulgazione della scienza. È importante non solo fare la ricerca della scienza, ma anche raccontarla. E loro lo sanno fare benissimo, alla portata di tutti. E questo arricchisce le nostre vite e arricchisce la Maker Faire. Grazie quindi a nome di Daniele, a nome di tutta la Maker Faire. Grazie Thomas. Ciao Thomas, il Grazie, maker Eric. più Ciao, lontano. grazie a tutti. Ciao. 15.000 Buona continuazione, buona Maker Faire. Adesso io do un paio di annunci.
alla Maker Faire si chiude per 2 ore per la pausa pranzo. I nostri maker sono stanchi, sono qui da ieri, hanno allestito, sono rimasti fino a tarda sera, questa mattina hanno riaperto. In questo momento il villaggio Maker Faire chiude per circa 2 ore, riaprirà alle ore 2, quindi vi preghiamo di lasciare il villaggio Maker Faire. Noi chiuderemo i tendoni, chiuderemo il più possibile le case, non si può disallestire, non si può chiudere, però diciamo vi chiediamo di lasciarci un'oretta e mezza per mangiare e riposare un attimo, e ci rivediamo qui alle 2 con il programma dal palco, con i workshop, con le attività dei maker e tutto quello che troverete fino a questa sera alle 7. Ringraziamo ancora tutto il pubblico che ci è stato vicino in questo collegamento, ringraziamo tutti quanti, ci vediamo alle ore 14, alle 2 del pomeriggio. Grazie ancora.